Col braccialetto il mio aiuto, il bambina mi tramuto! Ahoy, Marinai! Benvenuta! Ora puoi giocare con noi! Il mio occhietto spione vede... Urragno! Aiuto! Oh no! Si è rotto! Forse il nonno può aggiustarlo? Sì, buona idea, primo! Che mi dici, abuelo? Sfortunatamente si è rotto! Finito! Caputo! Roto! Oh, che peccato! Caracoles! Incredibile! Quello è il cannocchiale magico! La leggenda narra che il primo pirata guardiano avesse un cannocchiale magico col quale vedeva al buio, attraverso i muri e scorgeva persino gli oggetti invisibili! Immaginate i posti che potremmo esplorare con quello! E la gente che potremmo conoscere! E tutti i tesori che potremmo trovare! Ascoltate, piratas! Noi siamo i nuovi pirati guardiani! Dobbiamo assolutamente trovare il cannocchiale magico! Bussola, dove si trova il cannocchiale magico? Accidenti! È nascosto sotto una montagna a forma di teschio! Vuoi dire il monte teschio? Quello che si trova sulla isla Calavera! L'avventura ci attende, amigos! Piratas Amori! All'avventura! Andiamo! Vamos, pirata! Forza si parte! Aver coraggio è la nostra arte! Unitevi a noi, non restate in disparte! Perciò, avanti tutta! Stocchiamo i sette mari! Sempre va in te! Per tutti siamo eroi senza pari! Pirata Amori! Andiamo, amigos! Dale, dale, dale! Incontro al nemico! Dale, dale, dale! Assentiamo! Cannocchiale magico! Stiamo arrivando! Un cannocchiale magico? Io devo averlo! Lo so bene che ho già duemila cannocchiali e allora? Nessuno è magico! Lo voglio! Lo voglio! Lo voglio! Quel cannocchiale magico diventerà mio! O io non mi chiamo più Enrique Reale de Palacios III! Ratonsitos, sfidiamo le onde! Qualcuno ha avvistato Isla Calavera? Non vedo proprio niente con questo nebbio! Mi è venuta un'idea! Espada! Brilla Mas! Che c'è avere! Guardate! Isla Calavera! Ehi, piratas! La bussola sta indicando quella grotta! Isla Calavera! Arriviamo! Deve esserci un gran buio là dentro! Ecco, c'è buio pesto! Espada! Brilla! Santiago non ama molto i ragni, ho sbagliato! Accidenti! No, non sbagli! Volevo essere sicuro che la via fosse libera! Vamos, piratas! E occhio a eventuali trappole! Di che trappole parli? I pirati le piazzano per proteggere i loro tesori! Sigan me! Fermi tutti! Il cannocchiale magico! Potremmo usarlo per aiutare gli abitanti di Isla Encanto! Sì! E sperate, primo! Ricorda le trappole! Aspettate qui! Wow! Saltate sulle luci! Ehi! Cos'è questo rumore? Signore e signori! Vi presento... Enrique Real de Palacio Sterzo! Caracoles! È quello che volevo! Un cannocchiale magico! Che è, sesto? Devo andarmene da qui! Vamonos! Noi ci rivedremo! O io non mi chiamo più Enrique Real de Palacios! Terzo! Non è giusto! Che maleducato! Sappio! Capo? Segunda cosa? Un sape il rischio! Lo so Schlaggio sceno! Baimarza! So Plotto! Watch! Di Benedetta! Non mi蹂mmo! Facco il deduction del rischio! An metodo Per22 nicely! Il conferì un ucrolle!